Dopo decenni di sonno indisturbato si sveglia improvvisamente il presunto mostro delle cave Poiana e Castellan di Rosà. Ci sarebbero tracce di materiali tossici in una roggia a ridosso delle ex cave e subito viene chiamata in causa Etra, che proprio in zona costruirà un magazzino logistico. I vertici dell'azienda si sono recati nell'appezzamento di terreno interessato per un sopralluogo. Li abbiamo intercettati perché anche noi seguiamo da giorni la vicenda e abbiamo raccolto dichiarazioni in esclusiva per il nostro telegiornale. Il terreno è già stato oggetto di analisi approfondite attraverso dei carotaggi e delle analisi superficiali che non hanno dato alcun esito negativo né alcuna criticità per quanto riguarda il terreno di proprietà di Etra. I dati più recenti in nostro possesso, in attesa di nuove analisi, riportano che nel 2015 sono stati eseguiti carotaggi a 20 metri di profondità nel terreno acquisito da Etra e le analisi hanno dato esiti negativi. Nello stesso anno e nel 2016 sono state effettuate anche analisi sugli strati superficiali, che pure non hanno evidenziato particolari criticità. Sono dati che Etra ha messo evidentemente a disposizione della magistratura e ora l'azienda mette pure i puntini sulle i. Etra non ha mai avuto la gestione della discarica Castellan né ha mai avuto in proprietà i terreni dell'ex cava. Il terreno di proprietà di Etra è un terreno che dista alcuni centinaia di metri dalla zona ed è un terreno che è stato a suo tempo acquistato, mi riferisco all'anno 2010-2011, per andare a realizzare un polo logistico. Resta da capire l'entità dell'inquinamento nelle aree vicine e quale sia la fonte di questa contaminazione. Ci tengo anche a tranquillizzare la cittadinanza e i comitati dicendo che Etra è sempre a disposizione per dare ascolto alle varie istanze, metteremo a disposizione tutti i dati che abbiamo per un utile confronto. In questi giorni la vicenda ha assunto toni di grande allarmismo nel Bassanese e l'aria, questa sì davvero avvelenata dalle polemiche, rischia di farsi pesante.